oh mettiti là in mezzo sennò passano di là mettiti giù mettiti è certo mettiti giù là sennò passano in mezzo rifa rifa non sapevo che mi saltava d'osso oh ma non aspetti mai sei lì la lampa che l'ho fatto tutta a sinistra in piedi sai il supercross in piedi così con le gambe e sono risalito da su e sono risalito da su e l'ho presa in piedi nel punto più alto no no non è possibile è un cielo male